Andrea contro Cosenza è sempre uguale. Ma non pensarci troppo, ok? Certo. Facile. Non pensarci. Io lo penso sempre. Come faccio? Come si chiama questa? Dai, non prendermi in giro. Ma davvero ti manca Giorgia? Lo vedi che anche tu lo sai a chi penso? Beh, facile. Quando stavate insieme avevi degli occhi diversi. Capito? Cioè, io sto pieno di ragazze, ma ci credi che penso sempre a lei? Non è normale. Ma sei scemo. Ma no, sei innamorato. Scusa. Ho un blocco, cioè. Continuo a ripensare, ripensare. No. Gli sbavano letteralmente tutte dietro. E tu lascia che sbavino. È proprio quello il trucco. Devi sembrare l'unica che non gli sbava dietro. E vedrai che così lo conquisti. Sei stato bravo. Grazie. Bello. E bravo. Senti, ma... Non mancano mai i tempi in cui stavamo insieme. Beh... Anche se è durata poco, ma... Sì. Una volta sì. Sì. Sei fatto tardi. Certo. Ciao.